Il delfino è un animale sociale, questo delfino è solo da molti mesi, da quasi un anno, e quindi può essere che in deprivazione sociale possa cercare di socializzare con la presenza dell'uomo, avvicinarsi spontaneamente all'uomo, cercare interazioni. Noi non dobbiamo assolutamente assecondare questo comportamento per il bene del delfino. È un animale selvatico, deve rimanere selvatico, anche se cerca interazioni, per il suo bene non dobbiamo toccarlo, non dobbiamo accarezzarlo, non dobbiamo dargli da mangiare, non dobbiamo tentare di giocare o interagire con lui. Manteniamoci a distanza, osserviamo questo splendido animale, ma manteniamolo un animale selvatico, così possa tornare quando vorrà in natura, fuori in mare dai suoi simili, rimanendo quello che deve essere un animale selvatico. Il Museo di Storia Naturale, insieme al CERT dell'Università di Padova, prosegue il suo impegno nel monitoraggio settimanale del delfino, alternandoci, seguendo il comportamento dell'animale, seguendo i suoi spostamenti, annotando in maniera precisa le interazioni con le barche, con l'uomo, per continuare a raccogliere dati scientifici importanti e metterli a disposizione della comunità scientifica internazionale.